incontrare gli animali nel loro ambiente, seguire le tracce dei selvatici, stupirsi del bosco di notte, scoprire quello che la natura ci può raccontare quando interpellata dalla scienza. Vivere avventure in bicicletta tra le sfumature dell'autunno, sulla neve in inverno o all'insegna dell'adrenalina sulla pista di easy downhill per famiglie. O ancora andare in cerca dei migliori scatti fotografici o alla scoperta di ambienti naturali incontaminati. Tutto questo lo trovi a Tornion, in Valle d'Aosta, nella Valle del Cervino, grazie a Tornion Wild Nature, per scoprire il lato più autentico, sorprendente e selvaggio della natura. Tornion Wild Nature, il nuovo modo di vivere la montagna. Tornion Wild Nature è stato sviluppato nell'ambito del progetto Alcotra Tour Science, con l'obiettivo di promuovere e sviluppare un ecoturismo sostenibile.